Bene, eccoci insieme anche oggi. Abbiamo intitolato questa puntata "Tutelare, salvaguardare il territorio", insomma, per rendere più facilmente comprensibile un termine con cui dovremmo confrontarci, che è consumo del suolo. Non proprio un termine, insomma, ma un'accezione, un pensiero, un obiettivo. Ne parliamo con Fabio Ferrati, che è consigliere dell'Ordine dei Geologi del Veneto. Allora, proviamo a tradurre appunto il consumo del suolo. Cosa vuol dire? Allora, consumo del suolo vuol dire, come dice la parola, intanto consumare il suolo, ossia quelle superfici naturali che poi possono essere interessate da degli interventi di impermeabilizzazione o interventi di copertura artificiale, oppure anche scavo e rimozione. La maggior parte del consumo del suolo ad oggi viene fatto, il 40% circa, viene fatto per costruzione di nuove strade, poi anche per la costruzione di nuovi edifici che vanno a interessare aree agricole o aree verdi o aree a bosco. Perché si parla tanto di consumo del suolo? Beh, innanzitutto... Anzi, si parla tanto della necessità di bloccare il consumo del suolo. Di bloccare il consumo del suolo, sì. Si parla da un punto di vista politico, perché c'è una legge nazionale che si è persa nei meandri del Parlamento, è stata approvata dal Consiglio, mi pare, dei Ministri, ma poi si è persa. La propose il ministro Calabria, il ministro del governo Monti, paiono ormai ere geologiche. Mi pare che sia dal 2012 che gira per il governo. Vabbè, comunque la Regione Veneto, una delle 4 regioni in Italia che ha deciso di legiferare in materia. Ed è una legge proprio recente, perché è nata in vigore. Forse troppe precauzioni, nel senso che poi entrerà a regime nel 2050, manca qualche anno, diciamo. Sì, perché poi, allora, innanzitutto è una legge che è nata in vigore a giugno di quest'anno, dunque ha un paio di mesi, ma questa legge poi prevede una diminuzione del consumo del suolo fino ad arrivare al 2050, data imposta dalla Comunità Europea, al consumo zero, ipotetico consumo zero. Ma perché parliamo di consumo del suolo? Perché sembra quasi una cosa paesaggistica, no? Ma anche perché ne parliamo, voglio dire, in maniera, tra virgolette, dotta, perché se poi lo traduciamo possiamo anche chiamarlo urbanizzazione o ancora peggio cementificazione, perché allora, quando si cementifica il territorio è evidente che poi da questo derivano una serie di conseguenze. Una serie di conseguenze, perché la prima conseguenza, forse la più importante, è quella del suolo che viene tolto all'agricoltura, che viene tolto al verde, viene impermeabilizzato. Impermeabilizzare un suolo vuol dire, sappiamo, che quando piove il terreno non assorbe più, l'acqua va improvvisamente nei corsi d'acqua superficiali e poi abbiamo i problemi idrogeologici che sappiamo, che abbiamo visto anche in questi giorni. Bibbione è sotto acqua, ma tanti paesi vanno sotto acqua, perché il suolo si comporta un po' come una spugna, cioè assorbe l'acqua e la rilascia in tempi molto lunghi, la rilascia anche più pulita, perché ha anche questo effetto di depurare poi l'acqua meteorica. Ma non ha solo questa funzione, anche dal punto di vista ambientale, c'è un'altra funzione che magari la maggior parte ignora, che è quella che il suolo è una fonte, trattiene il carbonio. Una volta che il suolo viene perso con la sua proprietà di essere suolo e viene impermeabilizzato o viene dedicato ad altri usi, il suolo libera carbonio sotto forma di anidride carbonica. E questo poi implica un aumento della temperatura, perché sappiamo che l'anidride carbonica nell'atmosfera può aumentare. Dunque ha una serie di conseguenze che sono veramente importanti. Si va a perdere l'ecosistema, perché il suolo è una sede importante dell'ecosistema. Si va a perdere una produzione agricola, perché il suolo... E poi questa legge dovrebbe nascondere una cosa fondamentale, che è quella di evitare che le nuove costruzioni vadano ad incidere sulle aree agricole. Certo. Riutilizziamo e rivalutiamo aree dismesse, aree degradate, che sono proprio quelle aree che forse hanno dei maggiori problemi ambientali, perché anche in altri termini abbiamo già costruito abbastanza. Abbiamo già costruito abbastanza. Siamo capannoni abbandonate, di case sfitte. Siamo diventati, da un paese di agricoltura, siamo diventati un paese di capannoni. E il Veneto proprio, perché siamo proprio in Veneto, è la seconda regione in Italia che ha un maggior consumo del suolo.
Siamo a livelli, tanto per far capire, nel Veneto abbiamo consumato il 12% del nostro suolo, contro la 7% media italiana e un 3% di media europea. Se lo guardiamo su un piano nazionale, se ben ricordo, abbiamo praticamente cementificato un'area che corrisponde più o meno all'Italia settentrionale. Sì, tanto per dare anche un altro diciamo, ordine di grandezza, 3 metri quadri al secondo, in questo momento di crisi, 3 metri quadri al secondo di suolo vengono consumati. Qualche anno fa, nel boom economico, eravamo arrivati a 8-9 metri quadri al secondo, cioè che sono delle cifre pazzesche. E dunque anche questo consumo del suolo poi ha anche una ricaduta economica sulla nostra società, perché stiamo parlando dai 600 ai 900 milioni di ricaduta annua sull'economia. Dunque è veramente un qualcosa di importante. Dunque parlare di consumo del suolo oggi finalmente, perché fino a poco tempo fa il suolo era visto solo un posto dove urbanizzare, un posto dove fare le strade, oggi invece è visto come una risorsa, ed è una risorsa irriproducibile. Una volta che l'abbiamo consumata non si riproduce più. Certo. L'abbiamo consumata per sempre, per quello andare avanti con i tassi, con la velocità di consumo del suolo che siamo andati avanti in questi anni non è più possibile, bisognava fare un passo indietro. Ed è anche una questione di benessere, perché credo che nessuno possa mettere in discussione che in mezzo alla natura stiamo meglio che in mezzo a una città di cemento. Insomma, questo lo percepisce chiunque. Visto che abbiamo un geologo con noi, quando noi parliamo di geologi, devo dire, il riferimento immediato è ai terremoti, cioè alla sicurezza del territorio. Nel Veneto, come stiamo? Parlavamo prima che adesso anche il Veneto è stato indicato come regione a rischio, seppur in gran parte basso, sismico. Sì, allora tutta la nostra regione è a rischio sismico. Sappiamo che quando si parla di rischio sismico si parla di probabilità che un evento di una certa, un terremoto di una certa entità possa avvenire in una determinata area. La maggior parte, allora, tutto il Veneto è sismico, solo che è stato classificato in quattro classi, no? In Italia tutto il suolo nazionale è stato suddiviso in 4 categorie. La maggior parte del Veneto è in categoria 4, dunque la categoria più bassa, ma pur comunque sismica, e poi abbiamo categoria 2 e categoria 3. La categoria 2 dunque l'area più dove possono avvenire terremoti di una certa entità, e sono anche abbastanza probabili, è l'area dell'Alpago, è l'area del Montello, è l'area del lago di Santa Croce. Quella lì è l'area del Cansiglio, che è un po' ai confini, diciamo, la pedemontana trevigiana al confine col Friuli. Col Friuli, che poi è il prolungamento di quello che poi sono l'area sismica friulana. Ma anche tutto il resto del territorio. Perché anche la Lessinia mi pare sia a maggiore rischio. Ecco, io dico sempre che non scordiamoci che uno dei più grandi terremoti che abbiamo avuto nella pianura padana in epoca storica è quello del gennaio del 1117, sono 900 anni giusto quest'anno. È un terremoto che è venuto in provincia di Verona, ha sconquassato tutta la pianura padana e si è fatto sentire dalla Svizzera fino alla Croazia. Dunque anche in zona 3 possono avvenire dei terremoti molto potenti, però siccome un terremoto che è successo 900 anni fa e poi con quella stessa entità non si è più ripetuto, è logico che quella zona è stata classificata come 3, ma non è detto che un terremoto di grossa entità possa anche esserci anche in quelle zone. Certo, se dagli studi dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia e dagli articoli che si legge, la zona che dovrebbe avere un maggiore stress, cioè dovrebbe avere maggiore probabilità in questo momento perché si verifica un terremoto, sicuramente la zona del Montello e la zona del Cansiglio. Queste sono le zone. Ecco, da questo ne discende una considerazione, ovviamente, che in quelle zone sarebbe opportuno costruire anche con criteri antisismici. Sarebbe opportuno costruire in tutte le aree con criteri antisismici, in particolare. Dovendo dare delle priorità, però. Sì, in particolare. Credo che nel Veneto in realtà non ci si stia pensando neanche adesso. Allora, qualche passo avanti è stato fatto, bisogna dire, però il problema è che i terremoti, mi conceda il termine, avvengono troppo di rado, nel senso che per la mente umana ci si dimentica facilmente di quello che è avvenuto. In questo momento il Veneto è un territorio inquiete,
Vengono qualche terremoto, è successo poco tempo fa sull'Agordino, qualche terremoto di 3.1, 3.2. Parte del Veneto meridionale è stato coinvolto nel terremoto di Esatto, però già cominciamo già a scordarcelo, perché ci ha preso quasi di striscio, ha coinvolto più l'Emilia Romagna, ecco, però non scordiamoci che nel Veneto ci sono delle aree sismiche molto importanti. Va costruito in maniera sismica, va pianificato e soprattutto bisogna pianificare in modo tale da trovare quelle determinate aree che possono risentire maggiormente del sisma, cioè vuol dire sviluppare le microzonazioni sismiche, estenderle a tutti i comuni e soprattutto, poi spiego adesso cos'è la microzonazione sismica, cioè microzonazione sismica, ecco, sono delle zone, sono degli studi che indicano all'interno dei comuni in quali zone è possibile avere un'amplificazione dell'onda sismica, dunque il terremoto si fa sentire con una potenza maggiore. Fare questi studi e soprattutto prendere questi studi e fare in modo che questi studi che sono stati fatti in gran parte della pedemontana vengano anche poi accettati all'interno dei PAT, in modo tale che si costruisca e si stia molto attenti in quelle zone, sono i piani di assetto territoriali, in modo tale che proprio in quelle zone si costruisca e stia maggiore sia l'attenzione verso il rischio sismico, insomma. Ecco. Grazie a Fabio Ferrati, che ricordo di essere consigliere dell'Ordine dei Geologi del Veneto, insomma senza allarmismi, però no, è chiaro che bisogna cominciare a pensare anche a questo rischio e a questo punto ricordo anche quanto ci è venuto a dire il Presidente degli amministratori condominiali, lo dico perché c'è un sisma bonus, che sono delle opportunità, degli sgravi che possono essere utilizzati proprio per mettere in sicurezza i caseggiati. Beh, insomma, nel Veneto pare non lo stia usando nessuno. Grazie, pensiamo a quanto ci è stato detto. Buon lavoro. Alla prossima.